Vai, vai, vai Stringilo il destro Ricordati il doppio gem Il destro attaccato Fai i perni Tieni il destro attaccato Quando fai quello Tieni il destro attaccato Quando fai quello Jab e gancio Tieni il destro attaccato Tieni il destro attaccato Uno, due Destro al tronco Uno, due Destro al tronco Sì Però devi affondare Il primo Devi allungare Dai, dai, dai Continua Continua Destro al tronco Gancio col perno Vai Incrocia i gol Continua quando sei lì Incrocia il jab Stringi Incrocia Stretto Più stretto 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 Toglio il jab Devi entrare Devi entrare di più Gira Gira intorno Tieni sulle mani Anche se dice stop L'arbitro Tieni sulle mani Sempre Dai Blizzalo Devi prendere meno colpi Più valore Blizzalo Devi prendere meno colpi Diretto al tronco Gancio il viso Diretto adesso al tronco E il gancio al viso Domani Quattro colpi Ma sì Anche quattro colpi Continua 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 Schiva i colpi Ora togliglieli Tieni il destro alto Tieni il destro alto Toglili i suoi colpi Tieni sulle mani Tieni più alte le mani Incrocia i colpi O toglili Incrocia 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 Attento al jab Tieni sulle mani Incrocia il sinistro Incrocia il sinistro Esci a destra Incrocia il sinistro Esci a destra Incrocia il sinistro Col montante o col diretto Vai Massimo Tieni sulle mani Tieni sulle mani Dai Incrocia Dai è nervoso Perché sta prendendo colpi Massimo Blizzalo 1-2 Massimo 1-2